Che bello! Questi giochi che vieni! Bello! Abbiamo i pontieri, la finanza... Eh, ma quanti giochi! Quello! Che fortuna! Wow! Ma sei nei mezz'anni? Sei nei mezz'anni o nei grandi? Sei nei mezz'anni o nei grandi? Allora mi scordi! Che bello! Che bello! Una volta che vorrei! Come va! T paso la taia! Bello! Come va! Bello! Come va! Bello! Come va! Bello! Ehi, ecco, ecco. E qua? Adesso non posso perché stavi prendendo. Dopo te la faccio vedere. Va bene? Quando abbiamo finito te la faccio vedere. Perché stanno giocando? Perché stanno giocando? Go! Grazie Grazie